penso che sia inevitabile dire che al di là della umana ricerca di portare a casa qualcosa da parte di tutti, ci sia anche forse da leggere un segno di fiducia, no? Sperando che qualcosa cambi, sperando che queste banche tornino in bonis, sperando che tornare in bonis significa fare fatturato, fare utile a bilancio, e io chiedo, continuo a chiedere che ogni centesimo di utile sia dedicato a chi ha perso tutto, ai 205.000 azionisti con una gradualità rispetto alle condizioni personali e familiari e sociali, ma che gli utili da qui al futuro, finché non sia liquidato tutto, siano solo destinati a chi ha perso tutto. In tempi non sospetti ho parlato di fusione, ho visto che molti si mettevano a ridere. Oggi la fusione è una realtà, ne prendo atto, dovreste andare a chiederlo a quelli che ridevano, no? Ai grandi esperti di banche, che fra l'altro sono quasi tutti spariti dalla circolazione. Dico che sarebbe utile che sia Popolare di Vicenza che Veneto Banca presentassero gli scenari, lo scenario e l'impatto anche sull'occupazione che ci sta a cuore della fusione, lo scenario e l'impatto sull'occupazione dello spezzettamento nel vendere queste banche a pezzi, oppure lo scenario e sull'occupazione in generale nel caso della vendita di queste banche, e ci spieghino se c'è qualcuno che le vuole comprare, se c'è qualcuno che le vuole comprare a pezzi, oppure se non c'è neanche mercato per queste banche, perché non vorrei che poi si diffondesse la leggenda metropolitana che se fondi licenzi e ci sono guai. Negli altri due casi, vendita, ammesso non concesso che qualcuno le voglia comprare, e spezzettamento, invece si fa festa, perché non è così purtroppo.